No alla discarica al Vallone Moranzani, la regione tradisce gli accordi, ora una mozione urgente in consiglio comunale. Questa è la ferma presa di posizione del PD di Venezia con Monica Sambo. È evidente invece che serve un investimento e realizzazione subito del parco, per questo chiediamo, e del risanamento delle bonifiche dell'area che vengono richieste da anni. Ricordiamo che quello era un progetto che negli scorsi decenni era stato condiviso con la cittadinanza, con un percorso partecipato e attivo di amministrazione e cittadini, percorso che è stato completamente sconfessato e abbandonato sia dalla regione ma anche del comune. Adesso la regione appunto fa mera propaganda, ma in realtà sta di fatto fregando il territorio, e il comune è silente solo per convenienza politica. In questi anni non ha tutelato il territorio di Marghera di Malcontenta, ma in realtà ha approvato e devastato ancora di più il territorio, appunto sconfessando completamente quel progetto condiviso e di riqualificazione e di bonifica che era invece il Vallone Moranzani.